un applauso. Siamo con Paolo Tosetto, responsabile regionale del calcio femminile, al termine del secondo Memorial Beppi Tessarolo, torneo delle delegazioni Under 15 femminile. Paolo, è stata un'edizione molto bella, sicuramente era anche molto particolare per come abbiamo visto appunto nella prima parte del video, questo ricordo di Alberto Bettin, insomma una giornata veramente molto intensa e ricca di emozioni. Sì, ti confermo Mario, è stata un'edizione molto particolare, inizialmente soprattutto nei giorni che hanno preceduto diciamo, l'evento un po'. Ti nascondo un po' sofferta per quello che è successo, il pensiero di tutti noi andava molto spesso al nostro caro amico Michele, ad Alberto, che io sono convinto, io spero che ci abbia visti, ci abbia seguito da un posto, come si può dire, dove speriamo di arrivare tutti quanti noi un po' più avanti. E una bella edizione e che dire, siamo stati anche confortati dal tempo a un certo punto perché non prometteva molto bene, ma siamo riusciti ad avere anche la fortuna di poterlo svolgere in totale serenità e come sempre con una grande passione, ma anche un grandissimo fair play da parte di tutte le squadre. Walter Bedin, coordinatore del settore giovanile scolastico regionale del Veneto, al termine del Memorial Tessarolo, torneo delle delegazioni Under 15 femminile. Walter, è stata una bellissima edizione, ha vinto ancora Verona e questo dal punto di vista agonistico, ma insomma diciamo che c'è stato un ottimo livello tecnico anche di tutte le squadre e insomma una giornata di festa. Direi sì, una giornata di festa, una giornata di bellissimo sport, tra l'altro inserito in un contesto fantastico, in una città che è città europea 2017 per lo sport, quindi tutte le condizioni migliori per poter fare questa manifestazione, che ha espresso anche un livello tecnico direi di buon livello. Le ragazze di tutte le squadre sono cresciute notevolmente rispetto anche agli anni scorsi, per cui l'equilibrio ha regnato su tutte le partite e anche e soprattutto nei triangolari finali dove è stata determinata poi la graduatoria di tutte e 9 le squadre, e per cui direi che il movimento del calcio femminile del Veneto sta lavorando bene e i frutti si stanno vedendo. Patrick Pitton, vicepresidente vicario nonché consigliere di Bassano e Vicenza del Comitato Regionale Veneto FGC LND. Patrick, è stata una bellissima edizione del Memorial Tessarolo, torneo delle delegazioni Under 15, giornata perfettamente riuscita, insomma il tempo ha anche retto, quindi una bella festa di sport. Sì, orgogliosi di aver ospitato per il secondo anno di fila di seguito il torneo delle delegazioni femminili. Un ringraziamento alla Società San Lazzaro, alla Calcio Vicenza Femminile e a tutti gli organizzatori per la buona riuscita della manifestazione. Una manifestazione che ha visto coinvolti tutti i partecipanti in una giornata molto appassionata, e una giornata in cui il cielo di Vicenza si è tinto di rosa.